c'è ancora il piombo fuori qua cibagorda altro che cibesca cibagorda e la pizza e la pizza e la birra è impossibile andare a pescare con i bicchieri dei barattoli di birra dappertutto dai sta buona la ho fatto la canna con la birra ma se c'hai ti tomi in baria qui hai preparato il tag?